L'evento di oggi in particolare è stato reso possibile grazie alla collaborazione di diverse realtà: Indipendenza, Socit e l'organizzazione Umbra Generazione Z e il gruppo di attivisti genovesi noto come Contonarrazione. È il secondo evento a livello nazionale che si organizza dopo la riuscita conferenza di Genova del 28 ottobre, in cui si è discusso assieme ai diversi ospiti e organizzazioni dell'inarrestabile edificazione di un mondo multipolare, del significato storico e politico di questo processo e delle prospettive dell'Italia in questo nuovo contesto. Siamo qui oggi con numerosi esponenti del mondo politico africano, individui e partiti che lottano per la liberazione della propria terra dalle catene del neocolonialismo, da quello stato di subordinazione e sfruttamento reso possibile dalle ingerenze di Parigi, dall'egemonia economico-militare degli Stati Uniti e dalla tentacolare rete di predazione e manipolazione delle multinazionali occidentali, del Fondo Monetario Internazionale e delle altre istituzioni del Washington Consensus. Negli ultimi anni la lotta per la decolonizzazione dell'Africa ha conosciuto una profonda accelerazione. Pensiamo in particolare alle insurrezioni popolari guidate dai settori patriottici delle forze armate, che hanno estromesso le autorità collaborazioniste in Mali, in Guinea, Burkina Faso e Niger, alle grandi mobilitazioni che dal Senegal al Gabon hanno contestato il controllo francese, al proseguimento del processo di riunificazione della Libia distrutta dall'aggressione imperialista della NATO del 2011, dal crescente interesse da parte dei paesi africani per forme di organizzazioni multilaterali esterne al dominio occidentale, come i BRICS, e al partenariato economico in materia di sicurezza con paesi come Russia e Cina, ma anche alla chiara postura internazionale assunta da stati come la Repubblica Centrafricana, lo Zimbabwe e la Repubblica Sudafricana, dove è sempre più accanito lo scontro tra patrioti e socialisti africani e la minoranza legata all'imperialismo occidentale, che arriva addirittura a ventilare ipotesi secessioniste. Il fatto che proprio questo paese abbia guidato l'azione legale internazionale contro le azioni criminali di Benjamin Netanyahu e dell'esercito sionista dimostra quanto l'Africa, dai nostri media e politici dipinto come un continente indissolubilmente legato all'arretratezza e alla barbarie, sia in realtà moralmente superiore alle cancellerie euroamericane e ai loro padrini della finanza. Questa accelerazione si inserisce pienamente nel generale processo di costruzione di un mondo multipolare e di una comunità umana dal futuro condiviso. Quello africano è uno dei principali fronti di lotta nello scontro tra unipolarismo e multipolarismo, tra egemonia e autodeterminazione dei popoli. Ogni vittoria delle forze patriottiche africane indebolisce l'imperialismo e rafforza a livello globale il campo anti-imperialista. Je vais essayer d'être bref. Allora, cercherò di essere breve. Ben, j'ai trouvé l'introduction très intéressante parce que, comme on le voit aujourd'hui, le monde est à un tournant important. Ha trovato l'introduzione della conferenza molto interessante perché oggi il mondo si trova in un periodo molto critico. Et dans l'introduction, ce que j'ai pu retenir de tout ça, E l'introduzione cosa è riuscita a ritenere? c'est le système qui produit les injustices et les guerres. È il sistema che produce le ingiustizie e le guerre. Et quand je m'intéresse aux questions internationales, ce qui m'intéresse souvent, ce sont les systèmes. E quando mi interesso alle questioni internazionali, ciò che mi interessa di più sono i sistemi. Les individus incarnent ou représentent les systèmes. Gli individui rappresentano il sistema. J'ai écrit plusieurs livres sur l'Afrique centrale, mais le plus important, je crois, c'était sur la guerre de l'OTAN en Libye. Ho scritto tanti libri sull'Africa centrale, ma il più importante di questi libri era quello sulla guerra della NATO in Libia. Je vous avoue que quand j'ai commencé à travailler sur ce dossier, je ne m'attendais pas à découvrir tout ce que j'ai pu découvrir. Vi assicuro che quando ho iniziato a lavorare su questo dossier non mi aspettavo a scoprire tutto ciò che ho scoperto. Dans le livre, je reproduis près de 40 pages de documents de la CIA, de la Maison-Blanche, des services de renseignement de plusieurs pays. Nel libro io ho più di 40 pagine di 40 pagine? Des documents en annexe. Di documenti relativi a delle indagini della CIA, dell'intelligence americana, della Casa Bianca. Il y avait aussi des documents des services secrets britanniques. Anche documenti dei servizi di intelligence britannici. Et j'ai discuté avec beaucoup d'acteurs quand même. E ho discusso con tanti attori. Et ce travail d'enquête m'a permis de prendre conscience de ce qu'était véritablement l'impérialisme et comment il fonctionnait. E questo lavoro mi ha permesso di capire cos'è davvero l'imperialismo e come funziona. Je suis originaire de la RDC, du Congo. Sono originario della Repubblica Democratica del Congo. C'est un pays qui a connu beaucoup de guerres. È un paese che ha conosciuto tante guerre, che ha passato tante guerre. Et depuis sa fondation,
e dalla sua creazione, diciamo nel 1960, En 1885, lorsqu'on a découvert, entre guillemets, le bassin du Congo, ok, nel 1885, quando è stato scoperto il bacino del Congo, avant même la création officielle de l'État congolais, prima della creazione ufficiale dello Stato congolese, les grandes puissances de l'époque le grandi potenze dell'epoca avaient fait du bassin du Congo avevano fatto del bacino del Congo une zone internationale. una zona internazionale. C'est ce qui permet de comprendre aujourd'hui l'intérêt que suscite le Congo aux yeux des grandes puissances. E questo ci permette di capire cosa è il Congo per le grandi potenze oggi, cosa rappresenta il Congo per le grandi potenze. Alors, pour ceux qui ne connaissent pas bien le Congo c'est l'un des pays les plus riches au monde en matière, sur le plan minier et même minéral. Per coloro che non conoscono bene il Congo è uno dei paesi più ricchi al mondo. C'est l'uranium du Congo qui a permis de fabriquer la première bombe atomique. È l'uranio del Congo che ha consentito di fabbricare la prima bomba Qui a été atomica lancée à Nagasaki et à Hiroshima. lanciata a Nagasaki e ad Hiroshima. C'est le coltan du Congo qui est utilisé pour tous les appareils portables que vous avez aujourd'hui. È il coltan del Congo che viene usato per tutti i cellulari che avete, gli strumenti portatili che avete Tout adesso, ce qui est électronique en fait. tutto ciò che è elettronico. Et la matière qui est utilisée à l'intérieur s'appelle le coltan et le Congo en possède 70% des réserves mondiales. Il materiale che abbiamo dentro i cellulari si chiama il coltan e il 60% di questo si trova in Congo. Au début du siècle passé, lorsqu'on a créé les premières voitures, Nell'inizio del secolo scorso, quando sono state create le prime macchine, le caoutchouc utilisé pour fabriquer les pneus provenait du Congo en grande partie. 80% du caoutchouc mondial provenait du Congo à l'époque. ciò che veniva usato per fabbricare, diciamo, il caucciù, le ruote delle macchine, questo materiale proveniva dal Congo. En gros, c'est un pays qui est très important et très stratégique aux yeux des grandes puissances, à commencer par les États-Unis. È un paese molto strategico per le grandi potenze, tra cui e principalmente gli Stati Uniti. Et quand j'ai travaillé sur la Libye, Quando ho lavorato sulla Libia, la guerre de l'OTAN en Libye, la guerra della NATO in Libia, je trouvais le même processus de domination que j'avais pu observer au Congo. ho trovato lo stesso processo di dominazione che ho osservato in Congo. En fait, c'était le même système avec les mêmes acteurs. Era lo stesso sistema con gli stessi attori. C'est la raison pour laquelle j'ai dit au départ qu'il est très important de comprendre le système dans lequel nous fonctionnons. E per questo motivo che ho detto all'inizio che è molto importante capire il sistema nel quale siamo. Généralement, dans les débats, on a un problème de clivage gauche-droite, extrême-gauche, extrême-droite. Generalmente quando apriamo i dibattiti ci focalizziamo molto di più su destra e sinistra, Mais pour le système, tout ça ne veut rien dire. ma per il sistema tutto ciò non vuol dire niente. Et c'est ça qu'il est important de comprendre. E ciò che è importante di Et capire. quand on parle d'impérialisme, E quando parliamo di imperialismo, c'est un système qui l'incarne. è un sistema che lo rappresenta. Et ici, on parle d'impérialisme occidental, avec les États-Unis en tête. E quando parliamo di imperialismo occidentale con gli Stati Uniti in prima fila, Et ce que nous observons ces dernières années, e ciò che osserviamo in questi ultimi c'est anni, que cet impérialisme est dans une situation critique. è che questo imperialismo si trova in una situazione critica Et il devient de plus en plus violent. Il est déjà violent, mais il est devenu très violent. e diventa molto di più violento. Lo era già, ma lo sta diventando ancora di più. Et la question de savoir pourquoi, La domanda è perché? ben, c'est parce qu'il est en train de perdre la main sur le contrôle du monde. E perché sta perdendo il controllo sul mondo. Et aujourd'hui, il y a un grand débat sur la multipolarité du monde. E oggi c'è un grande dibattito sulla multipolarità del mondo. On parle d'un monde qui n'a plus le seul centre de pouvoir n'est plus les États-Unis et l'Union européenne. Attualmente l'unico centro di potere non è più gli Stati Uniti, ovvero non sono più gli Stati Uniti e l'Unione Europea. Alors comment est-ce qu'on est arrivé à ça? Allora, come ci siamo arrivati a questo punto? Pour beaucoup, la guerre en Ukraine a été révélatrice de cette nouvelle réalité. Per molti di voi, molti di noi, la guerra in Ucraina ha dimostrato questa realtà, questa situazione.
Mais moi, dans mon livre sur la Libye qui est sorti en 2016, Ma nel mio libro sulla Libia che è uscito nel 2016, dans la conclusion de mon livre, nella conclusione del mio libro, j'avais relevé que le monde était en train de changer. avevo sottolineato che il mondo stava cambiando. Et pour moi, le point de rupture ce n'est pas l'Ukraine, E per me il punto di rottura non è l'Ucraina, c'est la Libye. è la Libia. Parce que l'OTAN a violé la résolution de l'ONU et a bombardé la Libye, quitte à tuer Kadhafi. Perché la NATO ha violato la risoluzione Du Conseil de del sécurité. Consiglio di sicurezza delle Nazioni Unite e ha bombardato Gheddafi. Ils ont tué Kadhafi. Hanno ucciso Gheddafi. Et pour la Russie et la Chine, E per la Russia e la Cina c'était la goutte de trop. era l'atto più grave, diciamo. Et à partir de ce moment-là, E da quel momento la Russie et la Chine vont se montrer intraitables à l'égard des Occidentaux sur d'autres questions du monde. Russia e Cina hanno deciso di dimostrarsi molto intrattabili, diciamo, sulle questioni del mondo. On en parle aujourd'hui par rapport à l'Ukraine. Ne parliamo oggi sull'Ucraina, La rivalité entre les Occidentaux et la Russie et la Chine. la rivalità tra occidentali, Russia e Cina, Mais en réalité, quand vous regardez par exemple sur la question syrienne, ma in realtà quando osserviamo bene la questione siriana, ad esempio, la Russie et la Chine ont opposé près de 20 vétos. la Russia e la Cina hanno opposto almeno 20 veto Et ça, beaucoup de gens n'ont pas fait attention à ça. e tante persone non hanno osservato, non hanno fatto caso a questo fatto. Or, c'est l'élément le plus important parce qu'on n'avait jamais vu ça auparavant. Invece è un elemento chiave, forse il più importante, perché non era mai stato osservato in precedenza. Et quand vous lisez les commentaires des responsables russes et chinois E quando leggete i commenti dei responsabili russi e cinesi au Conseil de sécurité, al Consiglio di sicurezza, ils ont répété plus d'une fois, hanno ripetuto più volte: ils ne laisseront plus arriver ce qui est arrivé en Libye. non lasceranno mai più succedere quello che è successo in Libia. Et pour moi, c'était ça le point de rupture. E per me era questo il punto di rottura. Et quand vous analysez le vote au Conseil de sécurité sur les grandes résolutions, E quando analizzate i voti nel Consiglio di sicurezza sulle grandi risoluzioni, ils se sont opposés, la Russie et la Chine se sont opposés à pratiquement toutes les résolutions de l'Occident, des pays occidentaux. Russia e Cina si sono opposti praticamente a tutte le risoluzioni dei paesi occidentali. Et moi, dans mon livre, pour faire de l'ironie, E nel mio libro, per fare un po' di ironia, j'avais dit que Kadhafi était mort avec une partie de l'OTAN. avevo detto che Gheddafi era morto con una parte della NATO con sé. Et les États-Unis sont devenus de plus en plus agressifs à ce moment-là. E è da lì che gli Stati Uniti sono diventati più aggressivi. Mais ils ont mené une guerre par procuration en Syrie contre la Russie. E in Siria già hanno fatto una guerra per procurazione contro la Russia. Et beaucoup de gens se posent la question de savoir pourquoi la Russie est intervenue en Syrie. E molte persone si chiedono perché la Russia è intervenuta in Siria. On a donné beaucoup de raisons. Abbiamo dato tanti motivi. On a dit que Poutine voulait sauver, les médias occidentaux ont dit que Poutine voulait sauver le dictateur Bachar al-Assad. I media occidentali hanno dichiarato che Putin voleva salvare il dittatore siriano Bashar al-Assad. Or, la vérité était ailleurs. Invece la verità si trovava altrove. La vérité est qu'en Syrie, La verità è che in Siria le plus grand contingent de djihadistes sont russes. il più grande contingente di jihadisti sono russi. Et il y avait plus de 5000 Ouïghours, E c'erano più di Chinois, 5.000 Uighur qui sont des Chinois, des djihadistes. jihadisti, Uighur Et cinesi. les Occidentaux, les États-Unis les instrumentalisaient. E gli Stati Uniti, gli occidentali, li strumentalizzavano. Et c'est la raison pour laquelle la Russie est intervenue. Ed è per questo motivo principalmente, è per questo motivo che la Russia è intervenuta. Pour éviter que les djihadistes prennent le pouvoir en Syrie et retournent en Russie détruire le pays. La Russia è intervenuta per evitare che i jihadisti prendessero il potere in Siria
e poi dopo tornassero a fare la legge, prendere il potere in Russia, diciamo. Parce que les Russes ont eu déjà affaire à des djihadistes en Tchétchénie par le passé. Perché la Russia nel passato aveva già conosciuto questo scenario in Cecenia. Et la plupart de ces djihadistes étaient soutenus par la CIA. E la maggior parte dei terroristi in Cecenia erano sostenuti e appoggiati dalla CIA americana. Et en Syrie, les États-Unis ont voulu faire la même chose. E in Siria gli Stati Uniti stavano per fare la stessa cosa. Renverser Bachar al-Assad Rovesciare Bashar al-Assad. et utiliser les djihadistes par la suite en Syrie, en Russie, voire en Chine. E usare i terroristi dopo, di seguito, in Russia, ma anche in Cina. Mais ce n'est pas ce qu'on nous a expliqué dans les médias occidentaux. Ma non è questo che ci è stato spiegato nei media occidentali. On nous a simplement dit que la Russie soutenait un dictateur. Ci hanno semplicemente spiegato che la Russia appoggiava un dittatore. Et c'est comme ça qu'on explique pratiquement tous les grands conflits mondiaux dans les médias occidentaux. E così viene spiegato la maggior parte dei conflitti mondiali nei media occidentali. Quand je me suis intéressé à la Libye de Kadhafi, Quando mi sono interessato alla Libia di Gheddafi, parce que je voulais comprendre pourquoi l'OTAN avait fait la guerre à la Libye, perché volevo capire per quale motivo la NATO avesse attaccato la Libia, vous avez tous entendu dire que Kadhafi avait massacré son peuple. avete sentito dire che Gheddafi aveva massacrato il suo popolo. On sait aujourd'hui que tout ça est faux. Sappiamo oggi che niente di questo era vero. Au contraire, Kadhafi avait demandé à l'armée de ne pas tirer sur la population. È tutto il contrario, perché Gheddafi aveva chiesto all'esercito di non sparare sulla popolazione. Le problème, c'est que les États-Unis et les Occidentaux avaient instrumentalisé un mouvement à l'est de la Libye. Il problema è che gli occidentali avevano strumentalizzato un movimento all'est della Libia Et j'ai découvert dans mes recherches e ho scoperto nelle mie ricerche que l'idée de détruire la Libye che l'idea di distruggere la Libia remontait à plusieurs années auparavant. risaliva a tanti anni in precedenza, prima. Et c'est la raison pour laquelle j'ai intitulé mon livre « 42 ans de guerre secrète contre la Libye ». E per questo motivo che il titolo del mio libro è 42 anni di guerra segrete contro la Libia. Parce que j'ai vu dans les documents de la Maison Blanche, Perché ho visto nei documenti della Casa Bianca, depuis 1969, année de l'arrivée au pouvoir de Kadhafi, depuis 1969, dal 1969 all'arrivo di Gheddafi al potere, donc il y avait une volonté de détruire la Libye parce que Kadhafi était un souverainiste. c'era una volontà di distruggere la Libia perché Gheddafi è un sovranista. Et la France aussi voulait détruire la Libye à l'époque. E anche la Francia voleva distruggere la Libia all'epoca. Parce que Kadhafi ne voulait pas que la France utilise des pays africains comme ses précarés. Perché la Libia non voleva che la Francia utilizzasse i paesi africani come il suo precaré, nelle sorte di paesi marionette, diciamo. Et les Français n'étaient pas d'accord. E i francesi non erano d'accordo. Et Kadhafi a soutenu plusieurs mouvements révolutionnaires à travers le monde. E Gheddafi ha appoggiato tanti movimenti rivoluzionari nel mondo. Tout ça avait déjà fait de lui l'ennemi de l'Occident. E tutto ciò aveva fatto di Gheddafi il nemico dell'Occidente. Il a échappé à une vingtaine de tentatives d'assassinat. È riuscito a salvarsi da almeno 20 tentativi di uccisione. Et vous savez qu'un de ces attentats a eu lieu ici, chez vous. E sapete che uno di questi attentati è successo proprio qua da voi. L'avion qu'on a appelé l'attentat d'Ustica. Ustica, c'est ça, hein? L'attentato di Ustica, Vous savez ce qui s'est passé? sapete cosa è successo? On devait assassiner Kadhafi, en fait. In realtà era Gheddafi che era nel mirino, diciamo. Et ils ont fait une erreur, ils ont tiré sur un avion de ligne italien. E hanno sbagliato, hanno sparato su un aereo di linea italiano. Ouais. Et il y a eu plusieurs tentatives d'assassinat de Kadhafi par les Français et les Américains. E ci sono stati altri tentativi di uccisione di Gheddafi dagli americani. Et vous savez quel pays avait sauvé la Libye, Kadhafi? E voi sapete il paese che ha salvato la Libia di Gheddafi? C'était l'Italie. Era l'Italia. Parce que l'Italie avait des intérêts pétroliers en Libye. Perché l'Italia aveva interessi di petrolio in Libia. Et donc, ils ont, à plusieurs reprises, les services secrets italiens avertissaient Kadhafi qu'il y avait des attentats contre lui. E quindi più volte i servizi di intelligence italiani, i servizi segreti, avvertivano Gheddafi che c'erano dei complotti, tentativi di uccisione contro di lui. Et ce sont les services secrets libyens
E sono i servizi segreti libi. Non, pardon, italiens, Sono i servizi segreti italiani qui ont dit à Kadhafi qu'on voulait l'assassiner. che hanno detto a Gheddafi che c'era un progetto di uccisione contro di lui. C'est la raison pour laquelle Kadhafi, qui était dans son avion, avait changé de destination, de trajectoire. E per questo motivo che Gheddafi ha cambiato traiettoria nel suo aereo. Et quand les Américains et les Français sont venus pour abattre son avion, E quando gli americani sono arrivati per abbattere l'aereo di Gheddafi, ils ont confondu son avion avec un avion de ligne italien. hanno confuso l'aereo di Gheddafi con un aereo di linea italiana. Donc ça vous donne une idée de comment ces gens-là fonctionnent. Quindi avete un'idea precisa almeno di come queste persone funzionano. Dans mon livre, je donne beaucoup d'exemples de tentatives d'assassinat de Kadhafi. Nel mio libro do tanti esempi di tentativi di uccisione di Gheddafi. Mais pourquoi est-ce qu'on l'assassine en 2011? E allora perché viene ucciso nel 2011? Parce que Kadhafi, dans les années 2000, Negli anni 2000 a beaucoup investi en Afrique ha investito tanto in Africa et surtout, il a refusé e soprattutto ha rifiutato que les États-Unis implantent les bases de l'African Commandment sur le continent africain. e soprattutto ha rifiutato che gli Stati Uniti installassero le basi del comandamento americano in Africa. Et ça, les Américains ne lui ont pas pardonné. E gli americani non hanno perdonato Gheddafi su questa vicenda. Les Français lui en voulaient parce qu'ils ne voulaient pas laisser le pétrole et le gaz libyen aux intérêts français. E i francesi ce l'avevano con lui perché non voleva lasciare ai francesi il petrolio e il gas libico. Et les Britanniques aussi voulaient sa tête, sa peau. I britannici anche volevano la testa di Gheddafi. Et vous retrouvez les trois pays en Ukraine aujourd'hui en train de faire la guerre à la Russie. E ritrovate gli stessi tre paesi in Ucraina oggi a fare la guerra contro la Russia. C'est la raison pour laquelle je vous parle du système et des acteurs qui composent le système. E per questo motivo che vi sto parlando del sistema e degli attori che compongono questo sistema. Et pour les Russes et les Chinois, E per i russi e i cinesi, l'Ukraine a été, la Libye, pour eux, c'était la ligne rouge. la Libia per loro era la linea rossa. Et l'Ukraine, E l'Ucraina c'est maintenant le moment de renverser l'ordre international issu de 1945. e l'Ucraina rappresenta l'opportunità e il momento di rovesciare l'ordine internazionale instaurato nel 1945. Et donc, c'est important de comprendre ces enjeux-là, ces évolutions-là. E quindi è importante capire queste sfide e queste evoluzioni. Parce que c'est le renversement de l'ordre cannibale mis en place par les Occidentaux, surtout les Américains. È il momento è il rovesciamento dell'ordine cannibale installato dagli americani e gli occidentali. Et dans cette perspective-là, il y a des pays qui vont jouer un rôle important. E in questa prospettiva alcuni paesi giocheranno un ruolo importante. Le continent africain va jouer un rôle très important. Il continente africano avrà un ruolo molto importante. En fait, les Occidentaux ont été surpris par la position du reste du monde sur la question ukrainienne. Infatti gli occidentali sono rimasti molto sorpresi dall'atteggiamento del resto dei paesi del mondo sulla questione ucraina. Ils ne s'attendaient pas à ce que personne ne les suive dans les sanctions contre la Russie. Non se l'aspettavano di vedere che tanti paesi decidessero di non seguire nelle sanzioni contro la Russia. Et dans les médias occidentaux, E nei media occidentali on a commencé à expliquer que les Africains n'étaient pas capables de réfléchir par eux-mêmes. hanno iniziato a spiegare che gli africani non fossero capaci di ragionare se stessi. On a dit que les Africains étaient sous le joug de la Russie et de la Chine, surtout de la Russie. Abbiamo detto che gli africani erano sotto la dominazione della Russia e della Cina. Cette appréciation des choses, elle est erronée. Questa concezione della realtà, questo modo di apprezzare la realtà è completamente errata, Mais elle témoigne aussi de l'idéologie dans laquelle baignent aujourd'hui la plupart des dirigeants occidentaux et de leurs médias et de leurs universitaires aussi. ma dimostra comunque l'ideologia dei paesi occidentali, dei media, ma anche degli universitari occidentali. Ils ne sont plus capables de comprendre le monde tel qu'il est. Non sono più capaci di capire il mondo come è in realtà. En fait,
ils veulent comprendre le monde tel qu'eux le voient, ils aimeraient le voir. Infatti loro vorrebbero capire il mondo come lo percepiscono loro. C'est ce qui a fait que quand la Chine a refusé, s'est abstenue au Conseil de sécurité sur l'Ukraine, È per questo motivo che quando la Cina si è astenuto al Consiglio di sicurezza contro l'Ucraina, ils n'ont pas compris. Ils ont trouvé ça incroyable. non hanno capito e hanno trovato che fosse una cosa incredibile. Même pour l'Inde aussi. Ma anche adesso per l'India Ils ont dit qu'ils ne comprenaient pas la position de l'Inde. hanno detto che non capivano la posizione dell'India. Or, la plupart de ces pays-là ont peut-être des divergences. Invece in realtà la maggior parte di questi paesi hanno forse delle divergenze, delle differenze di opinione, Mais ils ont un point en commun, ma hanno un punto in comune, la lutte contre l'impérialisme. la lotta contro l'imperialismo. Et c'est ça qui guide aujourd'hui la position des BRICS. Ed è questo che è il moto della posizione dei BRICS. Mais les Occidentaux ont du mal à comprendre toujours. Ma gli occidentali non lo capiscono, fanno difficoltà a capirlo. En 2016, Nel 2016 j'ai discuté avec un ancien ambassadeur français. ho parlato con un ex ambasciatore francese, Il était ambassadeur en Russie, non, en Syrie, en Libye, dans le monde arabe, dans plusieurs pays arabes. era ambasciatore in Siria, in Russia, in Libia, Libia. nel mondo arabo. Et il m'avait dit pendant notre discussion il disait, Monsieur Mbeko, nous n'avons plus de diplomates. E mi diceva in una delle nostre discussioni che mi diceva, signor Mbeko, non abbiamo più diplomatici. Et à l'époque, je n'avais pas bien compris ses propos. All'epoca non avevo percepito bene il senso delle sue parole, Mais quand j'ai vu comment les dirigeants occidentaux se sont comportés dans la crise ukrainienne, ma poi quando ho osservato come si sono comportati i dirigenti occidentali nella crisi ucraina, je compris les propos de cet ambassadeur-là. allora ho capito le parole di questo ambasciatore. Parce que ces gens, aujourd'hui, l'Occident n'est plus dirigé par des hommes d'État. Perché in realtà l'Occidente non è più governata da uomini di Stato, C'est dirigé par de jeunes idéologues è diretto da giovani ideologici qui ne comprennent rien à la marche du monde aujourd'hui. che non capiscono niente al funzionamento del mondo oggi. Bravo. Quand on a dominé le monde pendant 500 ans, Quando abbiamo dominato il mondo per 500 anni, on développe des réflexes et des habitudes. sviluppiamo dei riflessi e delle abitudini. Et quand on arrête ça, E quando smettiamo, on a de la difficulté à comprendre pourquoi est-ce qu'on est défié par les autres. abbiamo difficoltà, facciamo fatica a capire perché gli altri ci sfidano. On comprend difficilement pourquoi est-ce que les pays du Sud, ce qu'on appelle le Sud global, s'élèvent aujourd'hui contre ce système injuste. E abbiamo difficoltà a capire perché ciò che chiamiamo oggi il Sud si alza e si mette in piedi contro di noi. Et ce qui est encore plus terrible, E ciò che è ancora più terribile c'est que les revendications se font aussi en Occident même. è che le rivendicazioni si fanno anche in Occidente ora. Et au lieu de les comprendre, E invece di capirle, on méprise ceux qui se rebellent contre ce système impérialiste. Si colpisce, si disprezziamo tutte le persone che manifestano questo sentimento. Et pour moi, c'est là où tout est devenu dangereux. E per me è da lì che tutto diventa pericoloso. Parce que les États-Unis et leurs alliés sont devenus comme des chiens blessés. Perché gli Stati Uniti e i loro alleati sono diventati come dei cani feriti. Et un chien blessé peut devenir extrêmement dangereux. E un cane ferito può diventare estremamente pericoloso. Voilà pourquoi la Russie et la Chine sont en train de contenir cet impérialisme-là. E per questo motivo che la Russia e la Cina stanno contenendo questo imperialismo. Elles sont en train de l'accompagner dans son trou. Stanno accompagnando questo imperialismo nel suo buco, nella sua rovina. Diciamo. Et pour les pays de ce qu'on appelle le Sud global, E per i paesi che vengono chiamati il Sud globale le temps est venu de se positionner. è giunto il momento di posizionarsi. En vérité, les événements auxquels nous assistons aujourd'hui In realtà gli eventi a cui assistiamo oggi sont une chance pour le monde aujourd'hui. sono una grande chance,
un'opportunità per il mondo oggi. Et à chacun de saisir l'opportunité qui se présente. E ognuno di noi deve cogliere l'opportunità che si presenta. Qui aurait cru un jour qu'un pays comme l'Afrique du Sud allait devant la Cour internationale de justice pour accuser Israël de génocide? Chi l'avrebbe mai detto a accusare Israele di genocidio? Les États-Unis et leurs alliés n'ont plus le monopole de la mémoire. Gli Stati Uniti e i loro alleati non hanno più il monopolio della memoria, Ils n'ont plus le monopole de la force. non hanno più il monopolio della forza Et ils devront composer avec un monde qui n'est plus dominé par l'Occident. e dovranno fare con un mondo che non è più dominato dall'Occidente. Je préfère m'arrêter ici. Merci. Preferisco fermarmi qua, grazie.